È vero, è vero già, è vero, il campo è dove ci sono le pompe adesso, ridillo, è vero, è vero, è vero il campo era dove ci sono le pompe adesso, bravo, bella idea, guardando me, è vero, il campo è dove ci sono le pompe adesso, bravo, è vero, il campo è dove ci sono le pompe adesso, è vero.